Chisilut, chisilut, chisilut l'isere, non vuoi l'istostà con me anche mon egnò? Ma mi spiega in egitto, domani i miei amici svoleranno fin lì di seconda catarata, lì stanno i popotans in talmente dei giongs, e per l'ora di un gran tron di granit ha sentato il dio memnon, tutto è la notte lui al chiale le stelle, e quando che è lieve la bella stella, ha fatto una uicade di gionde, e dopo ha tornato cedì, amici dì, i leons giài, avveni in iù su l'or d'aghe parbeverasi, aham voi tante berili sverze, e la lor ruzzade, e gli è più forte di che de catarate. Chisilut, chisilut, chisilut l'isere, laiù, lontan di che altre bande di città, ho viuto un giovine in tune soffite, alle pleazze un tune scrittori plen di chiartis, e in tune coppe d'ogni di lui, alle un macù di violi sflapidis, la sua chiavelade, e gli è neri e ricciotti, i suoi lavori sassontan che un milucci ingranate, e alla voi granchi e insumiati, al cirdi finì una comedia, pal diretor dal teatri, ma alla massa fredda, per arrivare a continuare a scrivere, in tal fogolare, non di flamme, e la fanno lo ha smagritto. Ora starai con te, anche in mo' un egnò, al disè il chisilut che, par da buon, al veve un buon cur, Ah, io ti portai un altro rubin? Ioi, non hai più i rubins, mi resti in domi voi, a son fatti di zafirs, un evore rars, portaz d'indie un miar di ais in daur, giavi mi fur un, e portian. Lui lo venderà uno resin, si comprarà di mangià e l'ens di brusà, e arrivarà a finì la sua comedia. Chi è il principe, non puoi farci che tu mi domandis? E al scomincià, avrai, chisilut, chisilut, chisilut l'eser, fai ci che ti hai detto. Così, il chisilut agliava fuori il voli dal principe, e al svola vie bande la soffitta dal student, All'irea, quando è facile entra, perché che ieri, un ebuset al soffitto, si slancià dentro e arriva in testanze. Il giovane si teniva il chiave tra le mangi, e non sentì il pirla l'eserde salis da luce lutt, E quanti all'alcià i voi, al biodè quel zaffir, maraveos, i enfrilis violutis flapidis. Oh, ho scominci agli essi preseat, sicur che questo al vent di qualche gran ammirador, come ho puess finì la mia comedia. E la solle muse si illumina di felicitàt. La di dopo, il chisilut, al svola iù bande il poart, si poia sull'arbul di maestre, di un gran vaciel, e al chialà i marinars che con gli squadris attiravano in su grossi scassi d'estive. Isseo! Avosaven par ogni case che evinive a luz. Osoi, in partenza, palle ghiit, al bosal cisilut, ma nessun è abbadà, e quando la luna eglie va, al torna in daù, in svoli dal principe felice. Osoi vignut, ha detto i mandi, e disè con vos di vai. Cisilut, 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 ninin, non vuoi li stu star con me, anche ma un egnot? Ma, all'invier, in corte arriverà la nebla ciade. I neguit, il sorelli, alle cial sui palmetti verdi, e i crocodili stanno in telacchia e chialano peggio restauratore. I miei compagni si fassin su il nit, in tal temple di Balbec, e dis colombis rosadis e blancis, just anchialant, e agudulin fra di lor. Chiari, mio principe, io ho scuè inlassati, ma non mi dismenterai mai di te. E l'avierte che, ben, ti portarai dos giois flandoroses, tal pues di qu'es che tu has regalat. Il rubin alzara plui gruess di un garofullo rosso, e il zafir alzara celeste tan que il mare in mens, di un mare in mens,